Viva! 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 Viva!! Viva! Viva! Puebles! Viva! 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 «idelity Bandero». «Lacharina c'è vera» «Lacharina s'està ver'» «Lacharina c'è ver'» «Lacharina d'ore drinato» «Lacharina di dir» «Lacharina c'è vera» «Lacharina c'è ver'» Siamo il diritto, il FN è il diritto! Eslucro, poesco, abilità del rezzo! Eslucro, poesco, abilità del rezzo! Grazie a tutti